Bentrovate e bentrovati da Ivan Fiorillo. Ultimo appuntamento per il nostro corso a scuola di homeschooling, erogato dalla Federazione Educazione e Istruzione Parentale sul canale YouTube, dove vi invito a iscrivervi e vi invito anche a seguire il sito web. Un corso che è rivolto a coloro che coraggiosi continuano a persistere nella propria scelta di impartire l'istruzione parentale ai propri figli. Magari molti di voi avranno intrapreso tale percorso in occasione del Covid, però magari state ancora continuando con questa scelta già allora molto coraggiosa, perché vi ricordo che non tutti dopo la fine delle restrizioni hanno continuato a impartire la didattica a casa, tanti sono poi ritornati nelle istituzioni, quindi anche a scuola. Ecco, noi stiamo cercando di fornire un aiuto a coloro appunto che forniscono l'istruzione parentale ai propri figli, ma anche a coloro che la forniscono a bambini e ragazzi che non sono loro figli, insomma tutti coloro che gravitano attorno al mondo delle realtà parentali, e che sia istruzione domiciliare impartita a casa oppure all'interno di altre strutture. In particolare vogliamo terminare in questa settimana il corso con queste lezioni gratuite, in attesa poi che si inaugurino invece le lezioni soltanto per coloro che vorranno abbonarsi, per coloro che vorranno avere un livello in più del nostro corso, e vogliamo terminare appunto con dei suggerimenti che riguardano i materiali didattici, l'eterno dilemma. Siccome non esistono materiali didattici appositamente pensati in gran parte dei casi per l'istruzione parentale, allora a che cosa fare riferimento? Dove andare a reperire dei libri, degli approfondimenti online, eccetera, per chi fa istruzione parentale? Anche perché non essendoci dei maestri, non essendoci dei professori come quelli di scuola, ecco che i genitori si trovano un po' spiazzati, non hanno un'indicazione da parte di un'autorità sui materiali da utilizzare. D'altro canto le librerie ne sono piene, il web ancora di più, e allora c'è bisogno di una mappa per potersi muovere. Per questo adesso comparirà sullo schermo un documento che io ho stilato qualche anno fa e che raccoglie le evidenze scientifiche della letteratura scientifica che hanno a che fare proprio con il libro di testo perfetto, quindi il materiale didattico perfetto, come deve essere configurato. E vi sono dei suggerimenti che sono stati scritti, impartiti per gli autori, quindi per coloro che scrivono questi materiali didattici, e altri invece che riguardano gli editori, coloro che pubblicano i libri di cui stiamo parlando, ma naturalmente a noi, che siamo genitori, che siamo tutori e che abbiamo dei discenti da istruire in una realtà parentale, ecco, a noi interessano entrambe i tipi di indicazioni, quindi sia quelle per gli autori sia quelle per gli editori, perché dobbiamo essere in grado, dobbiamo possedere le competenze per valutare i materiali che abbiamo di fronte, in modo tale poi da poter scegliere i migliori che fanno al nostro caso specifico per i ragazzi che abbiamo sulle nostre spalle. Naturalmente ogni ragazzo è diverso, quindi a maggior ragione se noi conosciamo il codice da utilizzare, ecco che poi saremo più in grado di scegliere il meglio per ciascuno dei nostri bimbi e ciascuno dei nostri ragazzi. Ecco, cominciamo dalle linee guida che riguardano gli autori. Suddivisione del testo in capitoli, paragrafi e capoversi, ciascuno dei quali è titolato. Il libro, parliamo dei materiali cartacei, il libro che abbiamo davanti deve essere chiaro nella sua struttura, deve quindi essere chiaramente suddiviso in capitoli, in paragrafi e in capoversi. I capoversi perché? Perché ogni nucleo concettuale deve essere contenuto all'interno di un capoverso che fa parte di un paragrafo. Per questo motivo i capoversi devono essere quindi ben distinguibili l'uno dall'altro. In questa maniera, dunque, il bambino e il ragazzo
identificheranno molto meglio il nucleo concettuale che dovranno fare proprio, quindi riusciranno a studiare molto meglio. E ognuno di queste sezioni del testo deve essere titolato. Ecco, il capoverso deve essere titolato, il paragrafo e il capitolo, un titolo per ogni sezione, perché tutto questo aiuta naturalmente la concentrazione del ragazzo, aiuta quindi a capire di che cosa si sta parlando in ogni momento del testo. Utilizzo di immagini esplicative. L'immagine non deve essere un qualcosa di apparato, un qualcosa di decorativo, no, deve appunto spiegare ciò che stiamo affermando all'interno del testo, deve far parte del percorso testuale, del percorso di insegnamento che viene fornito dal testo. Quindi le immagini non devono essere decorative, devono essere invece necessarie per comprendere ciò che il testo sta affermando attraverso le parole. Ci devono essere poi dei box laboratoriali, attenzione, quindi box che costituiscono una sorta di laboratorio con l'indicazione delle fonti da cui si è sviluppata la conoscenza presentata nel testo. Ecco, il libro di testo ha due finalità. Una di queste è proprio quella di sviluppare la conoscenza. È come se il nostro bambino, il nostro ragazzo fingesse di diventare l'esperto di quella materia. Poniamo il caso di un libro di storia, diventa uno storico e allora, diventando uno storico, deve costruire quella conoscenza, la deve costruire insieme, magari con gli altri bambini, insieme con il proprio insegnante, per arrivare ad un risultato. La conoscenza non viene calata dall'alto, è un qualcosa che si costruisce insieme, così come la costruisce lo storico, che poi quindi condivide con tutti noi i propri risultati scientifici. Alla stessa maniera quindi il ragazzo la deve costruire, perché lui stesso deve arrivare alla conoscenza portata avanti appunto e costruita dagli stessi. Allora si parte dalle fonti. Ecco, il box in questo caso serve per indicare le fonti da cui nasce la conoscenza che poi troviamo scritta nel testo del libro. E allora, per esempio, quando è stata fondata Roma, come lo sappiamo? Lo sappiamo grazie a delle fonti. Questa conoscenza ci arriva da alcuni storici che l'hanno costruita apposta per noi, l'hanno scoperta per noi, ma la stessa cosa la deve fare il ragazzo grazie al materiale didattico. Quindi non deve semplicemente imparare a far pardella il contenuto che è scritto nel libro, ma quel contenuto parte dalla sua stessa esperienza. Lui stesso arriva a quella conclusione disponendo però delle fonti necessarie. Quindi il box serve appunto a fornire queste fonti e queste vanno mostrate prima del testo, perché costituiscono il punto di partenza per apprendere il metodo di ricerca, è ovvio. Non sono un apparato decorativo ancora una volta, sono la fonte e la scaturigine necessaria per arrivare a quella conoscenza. In questa maniera quindi il ragazzo porta avanti un'esperienza, un tipo di attività che noi abbiamo chiamato laboratoriale, e vivendo quell'esperienza si ricorderà meglio la conoscenza a cui sarà addivenuto, perché sarà un risultato di una sua esperienza, di una sua attività, di una sua ricerca e non una conoscenza impartita dall'alto da altre persone. La forma del testo deve essere da tipica pubblicazione scientifica della disciplina in questione, pur adattata all'età del pubblico fruitore. Eh sì, ecco, questa è l'altra finalità del libro di testo. Il libro di testo deve servire anche per iniziare i nostri bambini e i ragazzi al linguaggio scientifico proprio di quella disciplina. Cosa fa lo storico? Porta avanti una ricerca, scopre delle cose, l'abbiamo detto prima, ma il passaggio successivo è condivide quella conoscenza con la propria comunità di riferimento. Il libro di testo quindi deve riuscire a soddisfare anche quest'altro requisito. Da un lato ti faccio capire come arriviamo a quella conoscenza fornendoti le fonti necessarie, dall'altro lato però il bambino impara anche a condividere quella conoscenza che ha prodotto con le altre persone, con gli altri bambini che in questo caso condividono la realtà parentale e con le persone più adulte, quindi con l'insegnante, con il tutore.
Utilizzare quindi termini adatti, naturalmente secondo l'età in cui ci si trova, e riuscire a costruire un testo per presentare i risultati della propria ricerca. Questo è sempre più importante, direi, anche per quanto riguarda la conoscenza della nostra lingua, anche per quanto riguarda lo sviluppo del pensiero complesso per abbattere questo enorme, questo gravissimo analfabetismo funzionale che aggrava la mente di tantissimi italiani. Ecco, processo di conoscenza del discente coerente con le operazioni cognitive adottate dallo studioso della disciplina. Quindi i metodi che utilizza lo studioso della disciplina, le conoscenze pregressi che utilizza, naturalmente devono essere adeguate anche al processo di conoscenza del discente. Poi ci devono essere anche dei box approfonditivi, non di laboratorio, ma di approfondimento. Sono dei box che presentano conoscenze non necessarie per quel tipo di contenuto, con la proposta infatti di excursus per focalizzarsi su rilevanti aspetti accennati nel testo. È importante fornire degli approfondimenti ai nostri ragazzi, quindi non necessariamente soltanto quello che dobbiamo sapere, che ci è utile e basta, ma anche qualcosa in più, dare la possibilità direttamente sul testo di approfondire, di soddisfare una propria curiosità con dei box costruiti appositamente. Poi ci deve essere un'organizzazione dei temi in continuo riferimento all'esperienza diretta del discente, alla sua situazione d'ambiente. Siamo in Italia, facciamo riferimento al territorio italiano per quanto riguarda la disciplina del testo che abbiamo di fronte. Sempre fa riferimento alla situazione di ambiente, anche all'età di riferimento del ragazzo, del bambino, a quelle che sono solitamente le sue esperienze quotidiane, quindi sempre continuamente avere una relazione con ciò che vive nella realtà effettivamente il discente. E infine bibliografia suddivisa per capitoli con consigli di lettura, meglio se in ordine alfabetico e non in maniera ragionata. Quindi una bibliografia costruita in maniera intelligente, suddivisa per ogni capitolo. È importante che si abbiano dei riferimenti anche per approfondire, ma è importante anche far capire al bambino, al ragazzo, che tutto ciò che è scritto all'interno del libro di testo è una proposta che deriva a sua volta da altri testi scientifici e testi che possono essere acquistati per approfondire, appunto, per imparare cose nuove su quello che è stato presentato in maniera magari anche un po' veloce sul libro di testo. E poi ci sono le indicazioni per gli editori. Leggiamole insieme. Aderenza alle indicazioni ministeriali anche per una maggiore diffusione del prodotto. A noi naturalmente la diffusione non interessa, ma l'aderenza sì. Le indicazioni ministeriali che abbiamo in Italia sono davvero eccellenti sulla carta, ma poi naturalmente devono essere realizzate da ciascuno di noi. E allora dobbiamo premurarci che il libro che abbiamo davanti aderisca a queste indicazioni ministeriali, che le metta realmente in pratica, che alla fine di ciascun anno si aiuti colui che utilizza il libro stesso a raggiungere gli obiettivi che vengono indicati e fissati dal Ministero, che vengono fissati rispettando i ritmi dello sviluppo del bambino e del ragazzo e che quindi sono assolutamente da accogliere. Formato maneggevole con brossura e copertina dai colori vividi. Questi aspetti formali non sono da sottovalutare. La copertina dai colori vividi aiuta anche la fantasia, l'interesse del ragazzo ed è molto più comodo avere un formato che abbia la brossura rispetto agli altri. In quarta di copertina deve essere presente la sinossi del testo, e questo già denota una certa serietà nella pubblicazione, è fondamentale le note biografiche degli autori. Dobbiamo sapere chi ha scritto questi testi. È importante che l'autore abbia avuto un'esperienza diretta con l'età a cui si rivolge il testo, ma che sia anche un esperto della materia che va a presentare. Può essere anche un punto di collegamento, di mediazione fra gli esperti e i bambini. L'importante è che però abbia un collegamento diretto con gli esperti e un collegamento diretto anche con l'età di riferimento
del testo. Il testo deve essere giustificato, è molto meglio rispetto a uno che non è giustificato. Il carattere deve essere ad alta leggibilità, elemento imprescindibile, proprio come il carattere che state vedendo adesso. È il carattere più ad alta leggibilità in assoluto, si chiama Easy Reading e questa è la font tonda, quindi non corsiva. Ecco, il carattere deve essere leggibile per tutti. Allo stesso tempo deve essere leggibile per coloro che hanno difficoltà nella lettura, ma deve essere anche leggibile per coloro che queste difficoltà non ce le hanno, in modo tale che possa velocizzare anche la lettura di persone non affette, per esempio, dalla dislessia. Per un discorso quindi di accessibilità, il carattere non può che essere ad alta leggibilità per chiunque. Tra l'altro, in questa maniera evitiamo che chi ha problemi di dislessia e vari sia costretto a utilizzare formati digitali dei libri, perché con un carattere ad alta leggibilità questa necessità non esiste. Il bambino dislessico riesce a leggere tranquillamente anche il libro cartaceo, quindi annulliamo tutti i problemi che derivano dall'utilizzo dei dispositivi elettronici. L'accessibilità poi significa anche disporre magari dell'ebook per avere l'audiolibro, se naturalmente ci sono problemi di vista e via dicendo. Insomma, l'accessibilità deve essere al primo posto. Rientro anche in prima riga per una maggiore chiarezza. Corsivo riservato alle parole straniere, queste sono le classiche indicazioni redazionali, ai nomi propri di realtà di qualsiasi tipo e ai titoli di opere, grassetto per parole ed espressioni in evidenza, virgolette alte doppie per le citazioni, virgolette alte singole per i nomi di progetti e iniziative, trattini invece delle parentesi. Le parentesi infatti sono molto matematiche, nella lingua italiana andrebbero evitate e questo aiuta anche lo studio da parte dei ragazzi. Poi impaginazione pulita, non sovrabbondante. Molti testi sempre di più oggi invece sono molto più che sovrabbondanti, perché si cerca di imitare i siti web, le pagine di internet. Questo non va bene per l'aiuto della concentrazione dei nostri ragazzi. Invece le pagine devono essere pulite, con ciò che è davvero necessario per lo studio, senza mille rimandi a destra e a sinistra, altrimenti poi lo studio non ha i propri frutti. Concentrato principalmente sul testo. Sommario inizio volume, completo con tutte le suddivisioni del testo, deve essere una mappa del libro, indice delle figure a seguire, la premessa scritta dal curatore. Ecco, anche la premessa è importante perché chi acquista quel libro deve sapere quali sono state le scelte che hanno guidato il curatore, perché si è fatta una cosa piuttosto che un'altra. Insomma, il curatore nella premessa deve illustrare tutte le decisioni che ha preso per fornire un materiale all'altezza di quello che è chiamato ad essere. All'inizio di ogni capitolo indicazione elencativa dei paragrafi, titolazione dei principali capoversi a margine del testo, lasciando spazio per prendere appunti. Un libro che si possa anche utilizzare in maniera molto comoda. Alla fine di ogni capitolo esercizi di autovalutazione per stimolare riflessioni e analisi ulteriori sulla base dei concetti appresi e per cimentarsi nella produzione di testi analoghi a quelli del manuale. Ecco, non bisogna sottovalutare gli esercizi proposti. Da un lato devono dunque servire a confermare un corretto apprendimento dei contenuti che sono stati proposti, ma dall'altro lato gli esercizi servono anche a sviluppare la capacità produttiva dei ragazzi. Cioè, siccome una delle finalità del test è quello di mostrare come si scrive un testo scientifico che abbia a che fare con quella disciplina, sempre rispettando le età, allora gli esercizi devono stimolare il ragazzo a scrivere, a produrre dei testi dove illustra appunto i risultati a cui è arrivato con la sua esperienza di ricerca. E quindi deve un po' simulare la struttura del testo che è presentato appunto nello stesso materiale didattico, in questo caso cartaceo. Utilizzo dei colori anche nelle pagine interne del libro, non in bianco e nero, indicazioni in alto nelle pagine pari del capitolo e in quelle dispari del paragrafo per sapere sempre a che punto del testo ci troviamo. Dopo il testo riassunti dei capitoli e appendici riepilogative, bibliografia e indici analitici, questo è sempre importante,
e dimensioni del manuale adeguate alle ore di lezione. Inutile riempire il manuale di 1000 pagine se poi le ore che dedichiamo a quella materia sono molto ridotte, quindi utilizzare tutto il manuale, ma il manuale deve essere appunto configurato in maniera tale da non sovrabbondare, da non presentare troppe cose rispetto a quelle che effettivamente si possono portare avanti. E infine diamo un'indicazione veloce sui materiali digitali. Abbiamo già detto il meno possibile devono essere utilizzati, ma si possono utilizzare, soprattutto se sono intelligenti. Non ha senso utilizzare il libro online se abbiamo quello cartaceo, è ovvio, ma utilizziamo in un'altra maniera il web. Come? Ecco, la modalità migliore per la scuola è quello di fare uso di brevi video pubblici, come se fossero delle pillole. Qua l'indicazione è quella di farne uno a capitolo, e con l'autore inquadrato frontalmente, la grafica che propone a fianco le parole chiave sotto forma di schema su figure tratte dal manuale. Dove trovare video del genere? Ecco, vi do delle indicazioni. La RAI ne fornisce, in particolare ne ha forniti alcuni qualche anno fa, una quindicina di anni fa. Si chiamavano Bignomi. Li trovate sul portale della RAI, li trovate anche su YouTube, cercateli perché sono realizzati esattamente in questa maniera, cioè nella maniera migliore possibile. Brevi video, un personaggio che parla, in quel caso erano i grandi nomi dello spettacolo, e che propongono dei contenuti in maniera molto dinamica, molto vivace, con delle scritte che compaiono sullo schermo e che servono per far ricordare meglio i concetti principali, le parole chiave, e il tutto avviene in maniera dinamica, anche giocosa e divertente. Servono non tanto per studiare quanto per ripassare ciò che si è già studiato, ma questa è la modalità, il formato che funziona meglio e che quindi è quello da utilizzare di più per i nostri ragazzi. Se andate sul portale RAI, in particolare su RAI Scuola, trovate tanti contenuti simili che possono aiutare i discenti a riprendere in mano qualche concetto che magari hanno studiato in passato. Detto questo, allora vi ringrazio per l'attenzione che avete riservato al nostro corso, alle nostre lezioni, vi do appuntamento agli altri contenuti della federazione e poi alle lezioni che ci saranno in futuro riservate a coloro che si iscriveranno e che quindi forniranno anche un contributo alla nostra federazione. A presto da Ivan Fiorini.